10 4 allunga, tetto, chiude 3 sporca chiude 2 a corta in 0 di apre per 2 più sporca sudosso e 4 sudosso continua, 4 salta e al rail 2 apre e sporco 2 più D in 3A 30 2 più D no in 2A in 2 meno D e 1 apre per 2 più corta in 2D in sporco 1A 50 4D per 4 meno corta A per 5 corta per tornante sinistro scivola 30 6 corta D chiude tornante scivola e 6A per 6D lunga chiude 2 2 meno no 50 sporco 3 corta A su dosso in 5 TC sporco in 3A sporca lunga per 6A per 6A dosso destro per stop 4 meno A e merda 0D in 2 meno A 50 50 Bivio 90 A su dente no e 4D per 4A 30 2D in 4A per 3D in 3A in 5T in stop 4A e 1 corta D in 3A in 5T in 5T in 3A lunghissima pedoni per 3 corta tieni per top per top 4 corta 50 6D lunga la zebra chiude 0 gira e 3A per 6 in 3 corta D per 5 in stringe 2A continua 3 corta in 3D per 3A dosso fine e 5 no e stop 5 meno in 0 dosso D 50 5 meno 5 meno A per chiude 2 meno corta su dosso per 6 e chiude 4 in 2D in 4A 30 3D in 2 corta A per tornante sinistro e 2D lunga apre per 2A per 0D per 0D 5 meno A in 6D in 4A ed osso destro 50 6A per 6D in 5 meno corta A per bivio sporco 1D lunga chiude per 6 corta 30 4A 30 stop 4 meno D e 0 gira A 50 dente e 2D brutto in 2 meno A lunga e tornante destro per 5 corta per 6 corta per stop scivola 1 A lunga 50 2D no per merda chiude 90 stringe in 2 meno A continua 4 stente al palo chiude 2 per bivio 2 meno corta A per 2 no e 2D no e 2 più A in 3D e 3A lunga in tornante destro per 6 in stop per 1A per 1 in 0D e 1A taglia in 2 meno D in 2 più A in stop 1D 1D stringe continua 4 chiude 2 più lunga in 3A lunga chiude 2 più sporco in 0D corta D in 2A chiude si scivola in 1 corta D per rail 3 in 2 più A per stop scivola chiude 2 no in 0D no in merda 1A no in 1 corta D per tornante sinistro 70 4D salta in 4A e 4D stop 2A in 2D no e 5 per 4 chiude no in 4 corta A e stop 4 corta in 2D in 3A lunga e 2T si in 2 corta A per 3 lunga per stop scivola 2D 30 5A in 3D e 3A aspetta no aspettami aspettami 5A in 3D in 3A per stop 3D 2D in 1A e sporco 2D e 4A aspetta per stop 1D e 2A e chiude 2- lunga in 1D in 2A in 2A meno D chiude subito continuo a 4 per stop addosso sinistro chiude a 0 per 3 corta stringe per 1 corta di stringe e 2 aspetta per 2A 0-1A 30 2-2A albero continua a 2 in occhio 3 sudorso per 3A in 4-D dai dai per 2A stringe e 2 corta per 2 meno A in 2 minuti lunga e 3 tieni 30 0 gira per 2 più D e stop 4 meno corta e 0A per stop D chiude 0 ricorda 30 3 corta D per 1 chiude no per 3 distringe il 4A in 0 meno D per 3A chiude subito per dosso destro chiude 1 in 2R il chiude meno in 4 corta bravo sei stato bravissimo complimenti per 2 a per 5-0 per 6-0 per chiude per 3k per e Grazie a tutti